Il rose gold sarà il colore tendenza del 2020 per tutti i party che vogliono essere veramente esclusivi. E allora continuate a seguire il video per scoprire come realizzare una decorazione proprio in questi colori. Ma prima, se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al mio canale e attivate la campanella per essere sempre aggiornati sui nuovi video. Ciao, sono Luisanna e benvenuti nel fantastico mondo di Lu. In questo video vi insegnerò con 3 semplici mosse a realizzare questa decorazione. Siete pronti? Mossa numero 1. Gonfiamo i nostri palloncini, pompetta, palloncino, e vi svelo subito un piccolo trucchetto. Dovrete gonfiare il palloncino alla massima estensione, quindi nella sua forma ovale, per poi andarlo a sgonfiare, così il palloncino sarà perfettamente sferico e più morbido da gestire e lavorare e l'effetto finale sarà molto più bello. Vi mostro come. Ecco il nostro palloncino. Lo gonfiamo al massimo, quindi vedete questa forma ovale, per poi andarlo a sgonfiare. Così, morbido e sferico, e così è perfetto e lo possiamo annodare. Passiamo agli altri palloncini. Continuiamo a gonfiare tutti gli altri palloncini. Avremo palloncini rosa confetto grandi e piccoli e poi i nostri palloncini metallizzati rose gold. Li gonfiamo tutti. Allora, gonfiamone uno rose gold che sono curiosa di vedere l'effetto. Bellissimo. Anche qui sgonfiamo. E leghiamo. Mossa numero 2. Leghiamo insieme i palloncini. È arrivato il momento di legare i palloncini tra loro. Li potete legare in modo casuale, l'importante è che siano a coppia, quindi 2 a 2. Possiamo fare piccolo con grande, grande con grande, rose gold con rosa pallido, come volete. L'importante è che siano legati ben stretti tra loro e vi mostro come. Prendiamo 2 palloncini e li andremo a legare all'estremità, utilizzando questi lembi, utilizzando proprio il collo del palloncino. In questo modo li intrecciamo tra di loro, giriamo, annodiamo. Ed ecco che la nostra coppietta è pronta. L'importante è che siano legati ben stretti tra loro, in modo tale che l'effetto finale della nostra ghirlanda sarà veramente bello. Mossa numero 3. Assembliamo insieme i nostri palloncini. Allora siamo arrivati alla parte più bella. Dovremo assemblare la nostra ghirlanda, il nostro arco organico. Allora come fare? Filo di nylon, che è il filo che usano i pescatori, e lo andiamo a legare ad una sedia, ad un mobile. L'importante è che sia ben tirato, così. Prendiamo la nostra prima doppietta e la andiamo ad inserire sul filo, in questo modo. Mettiamo la doppietta e giriamo intorno il filo e la doppietta rimarrà sospesa. Passiamo poi alla seconda doppietta. Casualmente la andiamo ad inserire tra gli altri 2 palloncini, in questo modo, e giriamo il filo per incastrare. Ecco qua. Procediamo con tutti i palloni. In questo modo otterremo la nostra ghirlanda.
Prendiamo altri 2 palloni, un'altra doppietta, e la andiamo sempre ad incastrare, vedete? Così. Una volta incastrata, basta girare il filo. Ed ecco qua. Proseguiamo per tutti i nostri palloni. Una volta terminata la nostra ghirlanda, eccola qui, vedete che bella? E dobbiamo andarla a fissare, quindi tagliamo il filo di nylon e lo facciamo passare intorno alla ghirlanda per fissare i palloncini meglio tra di loro, perché pensiamo a questi palloncini come se avessimo infilato delle perle su un filo per creare una collana. Se si sfila la prima perla, poi cade tutta la collana e noi ovviamente non vogliamo questo. Quindi prendiamo il filo, lo facciamo passare intorno a palloni della ghirlanda per più volte, in modo da incastrare i palloni, e così possiamo stare più sicuri. In questo modo. Stessa cosa ovviamente la ripetiamo all'estremità e la nostra ghirlanda rose gold molto fashion è pronta per la festa. Lasciate un po' di filo di nylon all'estremità, vi servirà per attaccare la ghirlanda dove meglio credete. Se questa idea vi è piaciuta, non vi resta che metterla in pratica e allora correte sul mio sito www.ilfantasticomondodilu.it, dove potrete acquistare il materiale per realizzarla. Ci vediamo al prossimo tutorial!